Asso, devi prendere ogni giorno lo sciroppino per fare la cacchina, però mattina e sera Perché, poverino, fa la cacca dura Dai, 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 asso Asso, manda, guarda, guarda tutto, ti sei sporcato Mamma, che questo ti incolla, che è come la colla Mamma, che sei stupidino, asso Aspetta, troviamo la salviettina in bevuta e stai fermo Andalo, andalo, meno male che è paralizzato Corre più veloce lui Sei buono che ti incolla Questo è come la colla, poi si stacca tutto il pelo Se non te lo pulisco Ok, sei buon asso, sei buon asso Ora vediamo l'orecchio che c'è tutta quella schifezza nell'orecchietto Daniela, scusami un solo Che terra usi per le labbra? Eh, quella nel sacchetto blu, scuro Ok Eh, quella che non è agglomerante Ok, assolutamente, poi riprendendo un sacchetto Così lo tengo lì Anche più di uno, perché se dobbiamo guardare anche il... Ci servono, però è stato inizio Sto prendendo un paio Ci conviene aprire dalle lettiere Nooo, è perché... Guarda che ti so, è tremenda È tremenda Meglio aprire dalle lettiere così ce ne entriamo anche di quella sottile Facciamo una sola apertura Eh, a sottile ce ne sono ancora tre sacchie Ah, buono Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti